Signori bentornati sul mio canale di gaming, oggi dato che sul canale di Justron qui presente come potete vedere dal suo mino Ciao Justron come stai? Ciao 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 Affronteremo uno dei giochi che ha segnato la nostra infanzia, sicuramente la tua, sicuramente la mia, sicuramente l'infanzia di qualcuno che sta guardando Perché oggi stiamo giocando a Metal Slug Per chi non conoscesse il gioco mi dispiace, non so come sia possibile È un gioco diviso in capitoli, in realtà non è troppo lungo, anzi è anche abbastanza breve Che io personalmente giocavo nelle sale giochi, non so tu dove giocavi Con i camminati brutti, pieni di ragnatella, di aspettare il tuo turno con le monetine Oggi ovviamente lo faremo tutto, il nostro obiettivo è arrivare alla fine Ovviamente ci arriveremo per forza perché non abbiamo le vite, non abbiamo i gettoni, ma abbiamo i gettoni infiniti Abbiamo i gettoni, siamo ricchi e quindi possiamo mettere dentro quanti gettoni vogliamo E ovviamente prima di iniziare lasciateci un like, un commento, passate anche sul canale di Ron perché è uscito o uscirà un video che registreremo fra poco Fatemi sapere, anzi fateci, se volete vedere anche i prossimi capitoli Non abbiamo provato, quindi io farò start game Start questo cazzo di game che devo tornare nei feels del disconnesso Disconnesso No, siamo rientrati, ci siamo Ok Aspetta, aspetta, sì sono Tarma, guardami Tu ti ricordi tipo le cose che devi sparare in alto? Eh, nel 2 sì, nell'1 poco Madonna che belle sensazioni Oh, non mi cominciò a rubare tutte le cose, eh? Allora, quai tempi arrivavo fino al terzo mondo con un gettone, adesso morirò mille volte perché comunque Nel 2 c'era il tipo con un energetico, dobbiamo prenderli questi Sì, sì, non solo dobbiamo prenderli, ma non dobbiamo morire Eh, mi sto già confondendo con tutti Potevi scegliere personaggi dal 2 in poi comunque che c'erano i quattro scelte Sicuro? Sì, sì, sì Non ti mettere dietro di me che poi Eh, ma mi confondo con le persone Comunque io davvero, oggi player, no, semplicemente perché non mi va il pad, gioco con le freccette Quindi come se fossi veramente in sala giochi Quanto cazzo sei forte? Guarda quanto cazzo corre Giastron, è fuori di testa Sono un mostro, brutto Fermatelo Faccio saltare un po' in aria tutto È il mondiale della mia Oh, vado io qua Sì, vai, vai, prenditelo Heavy machine gun Pensavo che in 2 ci dessero due cose No, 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 no Ok, ti ho volato C'hai il gas lì, eh Eh, ma tanto l'ho full vita Eh, sì, vabbè, ma arrivarai full vita per sempre Spara il danger Perfetto C'è il gas sopra, ma tanto Eh, ma il gas non mi serve al momento Qua ce n'era uno prima della montagna da sparare in alto nella roba, eh Eh, non mi ricordo tutti questi pezzi Fallo fuori immediatamente Provo la becca Ferma adesso, non andare avanti, eh Eh, sto sparando male le... Qua Qua in alto Aspetta dietro Oh Ha tirato una granata che non c'era senso Eccolo qua Braga, madonna, che fenomeno Fiateli Siamo al primo boss Easy, questo se lo maniamo Sparagli Sparagli le granate finché ne hai Lagga un pochino, eh Eh, lagga perché... Sì, sì, sì Troppe cose a schermo, forse Troppe cose... Eh, beh, è un gioco di 5.000 anni fa, ci sta Merda, merda Merda, sto andando in giro rallentatissimo Sì, sì, sì Anch'io abbiamo vinto Ho preso anche l'ultimo alla fine, si gode? Con zero morti Frate, che fenomeni In sala giochi saremmo stati i capi, eh Sì, no C'erano tutti dietro che guardavano e dicevano Holy shit, mate Qua ne avremmo avuti almeno una decina dietro di dodicenni, quindicenni Dalla nostra Dicevano, minchia, con un zero morti Oh, figa, oh, zero morti, oh, figa Eh, un gettone, sei ancora qua, che giochi Ma quanti gettoni hai da parte? Sì, sì, tu Coglione Cioè, siamo pieni dei soldi No, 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 no Mi sono abbassato in tempo Eh, no, no, stavo sparando No, ma sono morto io perché stavo guardando te Dal terzo mondo in poi morirò a stecca perché non ho mai ricordo Ma io manco me lo ricordo Coglione Primi fire e provo a spargli tutti, eh Ok, questo qua non è facile Tutti in fiamme Infiammali, infiammali Quella cosa infame è che c'hanno questi proiettili che ti inseguono Mi sembra sempre questa senza... Io guardo sempre te, frate Paradossalmente in uno è più facile Eh, sì, perché non c'è l'altro che si sta in mezzo alle valle Qua come si scendeva? Eh, si deve rompere Ma vabbè, non devi staccare No, non buggiamola così No, no, sti cazzi Cioè, dovresti saltare lì dietro adesso Va bene tutti i glitch e tutto, no? Dici troppo Nel due so fare veramente un bel po' di roba in più Nell'uno no C'è nel due, sono della parte sbagliata Prendi il rocchetta che io già ce l'ho? Infatti, infatti Sto guardando in alta sinistra come se fossi io Invece io sono in alto a destra Sì, sei in alto a destra Due granatine Boom, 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 boom La spessa stessa già esplodendo in teoria Sì, ma questo qua se non sbaglio poi ti droppava il... L'h, no? Levy machine Guarda quanto lagga Guarda, guarda, zombrite quanto lagga No, no, è andato C'è un altro di là Occhio alle granatone Non so, lo so, lo vedo Occhio alle granatone che vanno a un FPS Lagga, lagga, ma ci piace così La super la vado ad acchiappare Anche che lo shotgun non mi piace molto No, per me era la super, non è lo shotgun È super la S S di super, certo Sì, sì, per noi era la S La H e la S di super Cioè, la heavy machine gun, rocket, così Tutte robe che ho imparato troppi anni dopo Quando ero piccolo era la super Era la super e la H Qua c'era qualcosa da sparare da qualche parte in alto Sì, ma adesso arriva dall'alto È cosa che spara È heavy machine gun Non ha speranze Oh, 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 non fa più farà Ci sta a chiudere, eh Potessi aprire... No! No! Ma no! Primo oggettone è andato Io ce l'ho ancora Me l'hai rubato, era mio! Eh, sono sponato sopra, zi Non è che ho fatto apposta No, vabbè, me stanno ammazzare a caso Allora, ieri sera ho battuto Erlang di Wukong Vuoi che Meta Slug non sia un gioco più facile della mia vita? No, quello sicuramente Via, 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 via Oh, è mio Ma scusami, l'hai preso nel capitolo precedente Sì, ma zi, perché li so usare? Ah, lei, vada, vada Guarda quanti ragazzi Non capisco un cazzo Spara, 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 spara Sparano, sto sparando, sto sparando Sto sparando, sto sparando Sparo tutto? Spara i tipi, spiva le granate Salta Senza senso Vai, cazzo, questi cannon Vai, cannon, gas E qua è il secondo boss Vai, tredone, cazzo Stavo sparando, stavo camminando da solo Sono ancora il mio primo gettone Dai, cazzo Sei un fenomeno Ah, questo è quello che droppa le cose Prova a sparargli le granate se ce le hai, eh C'ho anche io i cannon, ma non so se ci arrivo Da qua sì No, sono andato a fuoco Esidiro, tutte granate a stecca Dai che è in crisi Ma no, che sfiga S'ho assaltato mentre droppava le granate Eh, lo sto schivando No, occhio, tredone, che sei sotto Easy Era appena spawnato Annaggia, cazzo Bro Eh, sei troppo forte, frate Si va a livello 3 con un gettone Il re della sala giochi dell'oratorio Tutti che ti invidiano Tutti che dicono Io voglio essere amico di quel bambino Il bambino più importante dell'oratorio Ah, questo era quello che c'era il tizio Che diventa rosso Col mitra Oddio, che incubo Al tipo rosso di solito morivo io Eh, perché quello è un tumore Con il mio primo gettone Eh, sì, perché ero Non sono capace Ehi Easy Lasciatemi un'arma Non ho armi però io Heavy machine gun In diagonale sono tutte le puoi prendere con l'h Eh, sì Meta, ci ha chiuso, eh No, no, no Ti sposti prima che lanci le prossime Non ci ho provato, ma Non abbastanza Non abbastanza bene Ti schiaccia lì secondo me Oh, devi salire sopra Sì, no, mi ricordavo che ti schiaccia Occhio, occhio che Eh Eh, occhio Eh, ho dovuto Ho dovuto creparci qua Ah, aspetta, zi Spara al danger sopra di te No, non funziona Se me è tipo un l'ora Ma qua non c'era il tasto per scendere di uno Capito? Di No, ma non mi ha saltato Bello, due, due Non mi ha saltato Non mi ha preso il tasto Vabbè, vabbè, prendere il lightning Ah, qua devi Ah, sì, era Ah, il tasto Devi pusciare sopra che io sparo sotto Vabbè, un gettone Quanto è? Un gettone da dieci minuti di gioco Va bene C'è sta, c'è sta Qui non potevi diventare grasso, vero? No, è dall'X che puoi diventare grasso Eh, bel sogno Se non sali, zi, sono inculato qua però, eh Se aspetta ancora un po' Eh, arriva a ciclo infinito Anche qua c'è il tipo ninja No, il tipo rosso Eccolo qua Non mi dà ancora occhio che sprechi le cose Oh, oh Mi sto confondendo con te, che rischio Eh, sì, no, è difficile Bravo, hai evitato in maniera che non ha senso Questo era un incubo da ragazzino Sì, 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 qua ci morivo sempre Eh, infatti sono morto Ma ha tirato una coltellata più che altro Vado? È morto Qua finiva sempre il mio gettone Qua si può E poi dicevo, cazzo, riparto dall'inizio Perché almeno gioco di più Perché se rimettevo un gettone adesso Era facile che ci morivo troppo in fretta Certo Quante granate ha il tipo? E ma come facciamo, bro? Boh È l'onda d'urto della granata che ho girato a terra È esploso a caso, vabbè Non mi vedo, cazzo, mi confondo con te Eh, sì, sono un po' scomodo così Devo sempre capire che sono rosso, giallo Ogni tanto mi muovo a caso per capire Poi ci mischiamo uno sopra l'altro Ah, ho finito le muni Porco diaz Io ti giuro stavo guardando te Eh, non capivo se sparavano o no Appena ho saltato ha sparato lo stronzo Ma quello è la finestra, il coglione Spara il danger Si gode Ok, esploso tutto, benissimo Spara la casa Tutti in fiamme Tutto che esplode E qua inizia il finale del terzo mondo Non mi ricordo il boss di questo qual era Ah, me ne lasci uno No, spara, spara del do Cazzo, mi ha fatto uno di danno Occhio che si è tirato la bomba in testa, quello Sì, sì, infatti ho dovuto capire dove cazzo la stava tirando Spiegliare te Eh, occhio sotto, eh Devo trovare un gas Tacci tua Devo trovare un gas Eh, montelo troppo, montelo troppo Qua perché si usa a scendere? Perché arrivano da tutte le parti adesso, dio caro Orco 2 Ho rischiato, eh No, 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 no So chiuso Eh, sei molto chiuso Tredo, però Tra, ho fatto un numero senza senso È il numero dell'anno quello che hai appena fatto Il numero del secolo Te serve il gas Ammi che il gas No, è la R T'ho fottuto la R No, ce l'hai te la R No, ce l'ho io E questo è il boss finale, bro Ah, è quello che spara quei cosi blu, eh Questo mi sa che è quello che c'è i raggi I raggi È un tumoraccio leggendario questo Ecco qua Eh, sì Eh, ma quello è Quasi Fagli fuori sempre tutte le granate appena spawni Quasi impreditabile Però il problema è che ho finito tutte le robe Vabbè, ora cade il coso, sicuro Stiamo con la pistolina, frate L'abbiamo battuto Distrutto, frate, zero morti Si gode Bro Eh, questo è umiliato Un gettone Non ho ancora inserito il mio terzo gettone All'oratorio iniziano a regalarmi ghiaccioli Inizia ad avere dei bonus oratorio Iniziano a regalarmi 2000 lire di caramelle spuse Missione 4 È la penultima, credo Eh, qua c'ho poca experience Eh, niente Ti guardo sempre Eh, fatemi No, no Poi volevo scavalcare sopra per prendere il mio Eh No, te l'ho rubato Ciao, lo sciolo Ma mi fanno salire sopra? Eh, mi sa non più Cazzo No, fermo, fermo Forse da qua No, fermo lì Eh, ma tanto sei avanzato tu, quindi No, non posso fare No, qua non c'è la scala Eh, no, mi sa che era da prendere prima Eh, qua inizia ad essere complicato E siamo Eh, sì La mia esperienza è finita Ero il capo dei primi tre livelli Adesso in sala giochi No, ma questo è lato In sala giochi era il momento di andare a fare merenda Insomma, non ci sono mai arrivato così Coglione Le bombe Ma dammela, H Ma ci sono i cararmati solo? Eh, queste qua devi tirare lì giù, sì Ah Sì Tutte due T'ha investito A parte che io ero di fianco lì, eh Eh, ma perché t'ha investito il cararmato che è caduto? Ah Oh Eh, non l'ho visto questo Ma questo rimane qui all'infinito, questo cadavere? Il cadavere è un po' sì Occhio che quello lì spara dall'alto Guarda che tumore sta parte, non me lo ricordavo Sì, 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 sono bruttissimi Ma il bello è che in quelli più avanti c'è tutti gli alieni C'hai Merda Eh, a questo punto No Sì, mi ha preso da dentro Ma che è? Ma vuol bengato Ti do una mano io No, frate Ma mori a caso con uno stupido No, c'era la S Vabbè, fa niente Spara, spara, spara C'ho un gas, c'ho un gas, c'ho un gas Prendi il gas Spara quello davanti, io sparo a quelli sopra Cannon, sì, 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 tranquillo Ti do anche una zampa Easy No, non so come sono morto Eh, prendi No, quello è un pupazzetto, non serve un cazzo Vabbè, io c'ho due Eh, so punti, so punti Eh, questo è brutto Air boss Eh, questo mi ha fatto un male cazzo No, non è un mini, mezzo boss No Sicuro? Ho premuto il tasto per uscire, cazzo Come, per uscire da dove? Ah, da cosa Merda, frate, sono morto Come, ma, chiuso Ma sta scendendo in slow motion Merda, ma se te chiude Come fai a risalire? Eh, è un disastro qua Sono bloccato Frate, questo è complicato, eh Se premi in giù e salto Ti fa uscire da, dal cazzo No, che sfiga del cazzo Ok, sono uscito ma sono ancora Dove sono? Ah, ecco Sono ancora vivo Abbiamo spaccati Frate, questo era Ma vedi che era il boss, eh? Era il boss, bro Eh sì, perché era partita la musica da boss Eh sì, però pensavo fossero un po' più complicati Questo è un po' già tumore, eh Però sono il terzo gettone, capito? Cioè, con, cos'era? 1500 lire Ero arrivato qua È l'ultima È la penultima, questo Cioè, da dire che stiamo speedrunnando, eh, il videogame Vabbè, ma è un gioco rapido A parte che in due veramente lagga tutto Rocket launcher, prenditi l'h Oh Che culo Eh, vime Shingan Cioè, ditemi chi quando era A parte che metà di quelli che ci stanno Non è anche rannati Però chi ha la nostra età più o meno Ormai abbiamo dei fan che Vanno in geriatria No, vabbè, sì, sì Sono un po' più grandi Eh, no, fermo, fermo Non ci provare Oh, da macchina Sempre scavo, ovviamente Chi ha mai chiamato la S Shotgun Quando avevi dieci anni Era la S di Super No, io Io dicevo solo la S Come la H, le cose Poi l'ho scoperto dopo Però la S di Super Non... Per me era la S di Super No, non l'ho visto Eh, mi stanno seccando Perché arrivano i raggi verticali E non so come schivarli Eh, sono complicati, eh Sto saltando con il carro armato Poi c'è un certo punto Non è il massimo Gas, grodo Grodo, no Dovrei fare le mani Farmi jumpscare questi Questi erano i più belli Perché erano quelli Che gli stavi davanti Li seguivi pian pianino E li seccari Guarda Io voglio quel sparare L'onda energetica nel 2 Bellissima l'onda energetica Bisogna massacrare questo Vabbè, tu spara Il 2 secondo me Rimane il migliore il 2 Eh, sì, è molto bello Non l'X, eh Il 2 proprio L'X era bello Perché diventavi ciccione E il 3 perché ci sono tutti gli alieni E le robe strane Occhio del orco Due dietro è cattivo No, eh, non l'ho visto Penso di aver usato 65 gettoni Sto spaccando la mia tastiera No, frate Cioè, mi arrivano dappertutto Da quanti cazzo sono? Bisognava spaccare in avanti comunque Sennò rimanevano più fili all'infinito Eh, sì No, è arrivato tutto dall'alto Ma dove cazzo arriva? No, non è il boss No, no E invece, sì, senti la musichetta Questo è il boss È il boss Di già Eh, sì Ma ti ho detto Merda Eh, ma mi fa malissimo Non c'era proprio il margine Ah, questo è quello che si alza Sì, che spara sotto il fuoco Attenzione 4 fps E questa è la velocità del gioco Ok, perché passano sotto i missili Cazzo, stavo scappando Eh, sì, no Non ti mette sotto Eh, volevo andare a prendere i vecchi Merda Merda Eh, ho dovuto rischiare Per prendere un po' di roba Eh, io pure Ma zì, ma va quanta roba Che sta arrivando qua adesso Troppo, troppo Ma mi sa che possiamo spaccarli Alcuni raggi Sì, ma Vedi qua sto morendo a stacca Come un babbo Eh, ma è normale Quanta cazzo di roba c'è Dai, è esploso Andato Dio caro Ma mi sa che siamo all'anfino Final mission Final mission Possibile arrivare con i prisoner comunque Eh, devi farlo senza Perdere il gettone Final mission Guarda sotto il Viet Cong bastardo Hai preso il volo, cazzo Oh, questo sopra È matto Mille puntoni Mille punti, wow Il Viet Cong bastardo No, Dio Brazza No, veramente Trocca andavanti Eh, mi sta arrivando avanti L'infinito Perché non andiamo avanti Sì Porca troia Sì Sono troppi Aiuto Aiuto Vai avanti i polisecchi Uno sopra, uno sotto Sì, sì, si Tirano di tutto Ah, questo esplode Fenomeno vero Cioè, hai due granate Che ti arrivano contemporaneamente Non è che puoi slidare No, sì, è impossibile Eh, no, non puoi slidare Givappare a un certo punto Sì, ma quanto vanno veloci Sti cosi, va Frate, frate C'è veramente troppa roba Si butta fuori lo stipendio qua E si finisce Ma va questo che mi sta correndo così Dove vado? Sono chiuso nell'angolino Ma se ne sta tirando in bocca Eh, ma me sta tirando addosso a me Gesù Cristo Nostro signore No, sono morto io A S Il stronzo, dio caro Vai E l'H, indovinate che è? Alzheimer Handicappato Vabbè, sono morto Vai, è il machine gun Pugliati i vecchi Vai sopra, pigliati i vecchi Vai, scendi, vecchio Non mi fa muove Eh, è il boss finale Air boss Non mi fa muove Ah, è vero che ci manda giù Sì, sì, sì Poi arrivi su un promontorietto finale Oddio, questo qua non mi ha aiutato Ah, no, la nave col coso Oddio, ma mi ha fatto incastrare qua a me Lo puoi anche andare via Sì, sì, posso levarmi Ma finché aiuto Non c'hai l'autofuoco L'autofuoco Qua devi proprio spammare Eh, ma qua è pericolosissimo Sì, no, rimane attaccato è un po' Eh, no, però Mi levo quando è il momento di... Poi... Uh, eeeh Sì Quanti FPS vuoi andare? Un FPS e mezzo Sì, ma mi serve un cristiano Spara questo, spara questo Eh Nooo, mi è arrivato il... Eh, ma c'è anche il razzo laterale di quelli Sì, no, sì Però ne stiamo un po' sgravanti Un delirio Mannaggia il cazzo Omini, omini Guardi, con la pistolina è un casino Eh, sì Ok, fatto Omini, omini, omini Dammi qualcosa, dammi qualcosa Dammi qualcosa Bombe Cazzo sono andato Oh, cadono... Il danger, il danger Ma come sono morto? No, zì Ma ero anche stranato per terra No, sì, certe cose sono un po' Sgranalo, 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 sgranalo Ma hai rubato Dai, porco, il del... Nooo, mi è caduto il col... Io, Cristo Frede, è impossibile rimanere vivi Ma che è il demonio È impossibile Sì, ciao Ci ho provato Più cazzo, ti lanciano il raggio in verticale Cioè, come cazzo lo scrivi Che poi va in verticale e poi orizzontale È danger, granata è il danger Ma tanto non esplode subito Occhio sopra? Sì, sì, esplode, esplode Se lo fai in fretta Vedi? Smagati? Con calma, eh ragazzi Scendi, Fonsi Thank you, thank you Ah, questo non è da colpire Uno l'abbiamo perso dietro No! No, ho finito le muni adesso Cazzo, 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 cazzo Dai, sto prendendo il culo dell'aereo Don Bodo Occhio sopra, occhio sotto Oh, arrivano tutti i Vietcong volanti Sì, si sono saltati addosso a coltelli Ma guarda come saltano quei coltelli Eh, spara quello sotto qua Che abbiamo il boss finale adesso Il promontorio qua Cioè, adesso c'è il boss Ah, sì, quello che puoi salire sopra Eh, sì, dacci del Non c'ho munito Dieci mi ha dato, fratello Famo spawner Airboss Airboss finalone È proprio lui Ah, qua fai questo Ah, sì, mi ricordo Granalo Ma tanto spara adesso Ho paura che spari Orca troia E arrivano un po' di razzettos Spendo le bombe Tira spamma bombe Eh, anch'io, anch'io Spamma finché non moriamo Ma non lo stiamo mirando No, vabbè, per niente Eh, così ci mettiamo Tipo 14 minuti Di base Sono saltato già Ma preso Però c'ho dieci granate in più adesso Eh, quello si gode Lo distraggo da sotto Non credo che tu possa distrarlo Guarda, guarda Lo sto distraendo Bastardo Eeeh Spara, devi sparare, devi sparare Dei sparare Bravo, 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 bravo Aiuto, mi stengono Mi inseguono Mi inseguono Vogliono me Vogliono la mia carne Dammi, dammi l'H Che curo Frate, ma quante mani attirate Heavy machine Heavy machine Heavy machine Heavy machine No, non tutti due qua Non tutti due qua Non tutti due qua Non tutti due qua Tanto non è che lo sa Lo sa, lo sa Mi ha avuto i due, Cristo Ma che sa Non sa niente Ma come non sa niente Ma va È progettato per colpirci entrambi Quanta vita c'ha sto deficiente Ma troppa Eh, sì, ciao Basta che spari a uno Ma non è vero L'avevo evitate benissimo C'è Fonzi che cammina qua No, ce l'è andato Porco due Che raggiata che mi ha tirato addosso No, zi, ma non è vero Eh, lo so, alcune cose sono strane È un hit detection un po' storta Sì, è storta l'hit detection Bro, vabbè, lascia stare E dai, fammelo usare È morto Abbiamo finito Metaslag 1 Con un po' di difficoltà nel finale In finale abbiamo speso quei 3.000 lire in più Sì, sì, sì Vabbè, con meno di 10 gettoni Comunque ce la sono incavata Dice quanti gettoni hai speso Sì, sì, te lo dice Quanti, vedi, continua 13 a 9 9,13 Vabbè, dai, meno di 10 Un applauso al gioco migliore Delle sale giochi Beh, 9 gettoni A 500 lire l'uno 4.000 lire e 500 Dai, con 5.000 lire te la cavavi Comunque questo era il primo Metaslag Vorrei fare anche gli altri Però, come ho detto Gli altri sono almeno il 2 Poi il 3 penso si possa rifare online Almeno il 2 però è da fare nella... Cioè, non online Vabbè, se ci vediamo per fare il 2 Giò che ci siamo facciamo anche il 3 Volendo, sì Ma chi siamo noi per non farlo Per dire di no A questi ragazzi che ce lo stanno chiedendo Grazie a Justron Per questa compagnia Nel distruggere i militari E a Vietcong Noi ci sentiamo sia sul canale di Ronna Che sul mio Nei prossimi giorni Grazie mille Ciao